...con Santa Mio di Tanti... ...a che vi assai... ...invece... ...si parte... ...buon divertimento... ...con potenza del vino... ...como il viscio del volto... ...questa è la media così... ...rempia... ...como la manu... ...como la manu... ...como la manu... ...como la manu... ...si gira... ...como la manu... ...como la manu... ...questa è la mia... ...questa è la mia... ...questa è la mia... ...questa è la mia... ...sandri... ...verticalizzazione... ...segge il trino... ...deve che Rizzi... ...questa è la mia... ...guadagna metri... ...maniera orienta il controllo... ...de apre molto bene... ...dalla altra parte per Rizzo... Gli si sovrappone Bruzzo, rimane lì, gira il prossimo maniero, cerca la rovesciata, ha toccato per ultimo, Mancino a rientrare, torna indietro in potenza, ha trovato la consonna, Coppola, a cercare Cianci, Bruzzo, prova da sottanare! Gli si fida molto, calcio destro di pane, Maniero, Fella, ancora Maniero, con l'azione tra i due attaccanti, Maniero si porta oggi il pallone, il pallone, il pallone, l'angelo! Con l'azione tra i due atti, è vero! Penso per agli atti! Occa a Maniero dell'altra parte, e sa già di trovare fünf, con sonni maniero! mondo valgenelo! Il dele da parte dell'altro, in corsa di Cianci, che va in porta! è così è così è così è così è così è così buono un tocco per il cruzzo che guadagna è la palla ma non esci buco è ottimo si buco il calcio di punizione per l'Avellino ce fallo prima si va a saltare Maniero eccellente il giro di destra e l'aria di Riccardo Maniero abbraccio questa vicenda che finisce Marcone porta avanti è la palla nostra Poglione 4 minuti nel secondo pura San bravi entrare col sinistro guarda sul topo no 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 non lo sapevo che ha fatto a gestire questo lavoro animale per l'indicato Cianci va a lucrare lo recupera Cianci all'indietro per Sanji, può calciare il sinistro degli azioni la ripresa, il sinistro la prima di Sant'Avile non soppurire dopo la 55 non soppurire la prima di Sant'Avile la prima di Sant'Avile la prima di Sant'Avile